Buongiorno cari amici, ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia. Oggi riprendiamo con la lettura di Frabato il Mago, scritto da Franz Bardon e redatto poi tardivamente dalla sua segretaria, e vediamo come prosegue questa storia avvincente, leggendo appunto il capitolo numero 7. Vi ricordo però, se ancora non l'avete fatto, di iscrivervi al canale del Marietto Veneziano e se ancora non l'avete fatto, di iscrivervi al mio canale. Grazie. E cominciamo pure questa lettura. Capitolo 7. Era stata un'altra serata eccitante. Il pubblico aveva assistito a dimostrazioni magiche e misteriose e successivamente Frabato aveva passato più di 2 ore a rispondere alle domande dei giornalisti e di altre persone interessate. Ora era felice che l'eccitazione fosse finita e che finalmente poteva tornare al suo hotel. Era già mezzanotte quando entrò nella sua stanza. Presto fu a letto, stanco ed esaurito, cercando di raggiungere un agognato sonno riposante. Abbastanza stranamente, a dispetto della sua stanchezza, non riusciva ad addormentarsi. Cambiò posizione molte volte senza successo. Aveva appena fatto un altro tentativo di rilassarsi zittendo i suoi pensieri quando all'improvviso avvertì una strana forza nella stanza. Una nebbia grigia si intensificò nel mezzo del pavimento, divenendo sempre più brillante, al centro, ed emettendo innumerevoli scintille di luce. Queste scintille luminose formavano dei cerchi che si muovevano attorno alla stanza in tutti i colori dell'arcobaleno, intrecciandosi come i colori di un caleidoscopio. Ogni volta che la luce nella nuvola si condensava di più, si sentiva un fruscio. Frabato, iniziato in ogni possibile pratica magica, immediatamente concentrò la sua visione chiaroveggente sull'apparizione e riconobbe che un essere altamente evoluto del mondo astrale, uno che lui conosceva bene, stava annunciando la sua visita. Frabato immaginò che la visita doveva essere importante, perché mai altrimenti una tale entità sarebbe dovuta apparire non chiamata a quest'ora della notte. L'entità si stava condensando con il suo stesso potere, mentre normalmente tale materializzazione avveniva solo attraverso un grande dispendio di energie da parte della persona interessata. Davanti agli occhi di Frabato, la nuvola di luce si modellò nella forma di un essere dalla struttura nebulosa. L'entità diresse il suo sguardo brillante verso Frabato, dicendogli in modo serio: «Frabato, tu sei in pericolo, devi lasciare questo paese prima di domani a mezzogiorno. Attraverso le bugie e la diffamazione i tuoi nemici hanno organizzato le cose in modo che tu sia accusato di tradimento. Il sospetto politico è una minaccia alla tua vita. Agisci velocemente dunque. È stato già emesso un mandato per il tuo arresto. La fuga è la tua unica alternativa. Un conflitto aperto con l'ideologia fanatica che regna su questa landa non avrebbe alcun senso. Abbandona tutte le tue cose, affrettati a fuggire, ti avverto». Le ultime parole furono dette come se venissero da lontano. L'essere si dissolse in una nebbia luminosa che poco alla volta lentamente si disperse. La stanza ritornò di nuovo buia e solo una piacevole fragranza vi persisteva ricordandogli la strana visita. Frabato era totalmente sveglio adesso, conosceva bene questa particolare intelligenza e non aveva dubbi che le sue parole di avviso erano basate su qualcosa di sicuramente reale. Prima di pianificare la sua fuga si ricordò di circondarsi completamente con la cascia, in modo che i suoi pensieri e i suoi piani restassero invisibili al mondo spirituale. Altrimenti i suoi nemici avrebbero potuto conoscere i suoi piani tramite l'aiuto di alcune entità o di un medium. Il segreto dell'isolamento completo e l'abilità di obliterare qualsiasi cosa registrata nella cascia era un'arte sconosciuta ai suoi nemici. Solo poche persone sulla terra, che come Frabato appartenevano alla fratellanza della luce, conoscevano questi segreti e le loro applicazioni pratiche. Frabato lavorò ad un piano di fuga. Egli trovò difficile lasciarsi tutto ciò che aveva costruito lì, ma la situazione richiedeva che tutti i suoi possessi e vantaggi materiali fossero abbandonati in modo da poter scappare semplicemente con la sua vita. Sapeva che doveva prendere delle precauzioni perché conosceva i metodi dei suoi nemici. Doveva essere più abile di loro e doveva agire prima che fosse troppo tardi. Era quasi l'alba quando terminò il suo piano. Per poter riposare fino a che fosse l'ora di andare, eseguì una serie di meditazioni speciali che l'avrebbero aiutato a sopperire al sonno perso. Frabato si alzò alle 7 e si lavò con acqua fredda in modo da sembrare riposato e rinfrescato. Dopo essersi vestito, appariva come se avesse dormito bene per tutta la notte. Distribuì con cura i suoi soldi ed i suoi documenti nelle tasche dei vestiti. Subito dopo si diresse verso il ristorante dell'hotel per consumare la colazione. Si sedette ad un tavolo vuoto e fece l'ordinazione.
Aveva pianificato di incontrare il responsabile dell'hotel nel suo ufficio, ma riuscì a risparmiarsi questo sforzo poiché il responsabile, come se fosse spinto da un destino favorevole, entrò nella sala ristorante. Il direttore, che era un gentiluomo amichevole e gentile, volentieri gli strinse la mano e lo salutò. «Buongiorno signore, ha dormito bene? C'è nulla che posso fare per lei? Spero che stia avendo un soggiorno piacevole». Fra Bato rimase in silenzio mentre il direttore si sedeva di fronte a lui, poi disse: «Sono molto contento della sua ospitalità, del cibo e del personale. Può essere sicuro che raccomanderò il suo hotel ad ogni occasione. Come sa, io ho intenzione di restare qui per altre 2 settimane e vorrei chiederle di prendere cortesemente del denaro in anticipo, così che io non sia troppo indebitato con lei». Mise la mano nel taschino della giacca e diede al direttore il denaro. Il responsabile fece un gesto per indicare che non c'era bisogno di un pagamento anticipato, ma Fra Bato lo persuase ad accettarlo in ogni modo. Subito dopo il direttore gli portò una ricevuta dall'ufficio. Era abituato a comportamenti diversi da parte dei suoi ospiti, quindi non sospettò niente. Inoltre non era dispiaciuto della cosa, in quanto ovviamente altri ospiti lasciavano l'albergo senza pagare nulla. Oltre a ciò era onorato dalla continua presenza di Fra Bato, che in pochissimo tempo era divenuto assai celebre. Prendendo la ricevuta, Fra Bato disse: «Lei sa che sono sempre assalito dai giornalisti ed altre persone interessate. Ho un appuntamento con un amico e sto andando al caffè vicino alla torre della città. Sarò di ritorno in un paio d'ore. Se qualcuno dovesse cercarmi nel frattempo, per favore, lo avverta che tornerò presto». Il direttore non aveva ragioni di essere sospettoso ed assicurò Fra Bato che ci avrebbe pensato lui. Fra Bato uscì e poco dopo sparì nel traffico della grande città. Vestito solo con un completo, senza cappello o cappotto, Fra Bato andò a passeggio seguendo la strada prima di dirigersi finalmente verso un familiare posteggio di taxi. Ce n'erano pochi in attesa. Gli autisti, impegnati in un'animata conversazione, stavano fumando. Fra Bato disse la sua destinazione, uno degli autisti si offrì e si misero in macchina. Dopo circa 3 chilometri essi raggiunsero la destinazione. Fra Bato pagò la tariffa e si mischiò ai pedoni nuovamente. Fra Bato conosceva un altro posteggio di taxi vicino e si diresse lì. C'era solo un taxi disponibile e Fra Bato ordinò all'autista di portarlo alla stazione ferroviaria, dove scomparve. Da lì passò un po' di tempo ad osservare con cura i taxi parcheggiati all'esterno, senza farsi notare. Scelse quindi un taxi privato, una grande vettura con un motore a 6 cilindri. Si sedette dietro, estrasse una banconota da 100 marchi e la diede all'autista dicendo: «Devo andare alla frontiera velocemente. Ho appena ricevuto un telegramma che mio padre sta morendo e devo tornare a casa il più presto possibile. Ti pagherò il doppio per ogni chilometro che farai ad una velocità superiore al limite di velocità». La faccia seria del suo passeggero, insieme alla banconota da 100 marchi, convinsero l'autista immediatamente. In un lampo stavano correndo verso la frontiera. L'autista non sospettava che fosse una fuga. Mentre Fra Bato si affrettava verso la frontiera, 2 gentiluomini entrarono nel suo albergo a Dresden e chiesero di lui in portineria. Furono informati che Fra Bato sarebbe ritornato all'incirca verso le 10:30. I 2 signori non si accomodarono ad aspettarlo nel ristorante, invece camminarono su e giù davanti all'hotel finché l'orario previsto per il ritorno di Fra Bato non fu passato. Allora i 2 visitatori cominciarono ad impazientirsi, andarono a cercare il direttore ed estraendo le loro carte d'identità dissero: «Dipartimento di polizia criminale, ci può dire dove si trova Fra Bato?» Il responsabile, che all'inizio era rimasto spiacevolmente sorpreso, si sentì sollevato quando capì che stavano solo cercando Fra Bato. «Signori», replicò, «Fra Bato non ha idea che lo stiate cercando. Questa mattina mi ha dato un anticipo per il pagamento della sua stanza. La sua macchina in garage, i suoi vestiti e tutti gli altri abiti sono nella sua stanza. Ha detto che doveva incontrare un amico al caffè vicino alla torre della città. Sicuramente è solamente in ritardo e sarà qui fra breve». I 2 signori ringraziarono il direttore e lasciarono il loro numero di telefono, chiedendogli di chiamarlo non appena Fra Bato fosse rientrato. Poi lasciarono subito l'albergo. I 2 poliziotti corsero al caffè e chiesero al personale se Fra Bato fosse stato lì. Quando sentirono che nessuno lo aveva visto, essi informarono il loro ufficio che sospettavano che Fra Bato fosse scappato. In un attimo un gran numero di poliziotti furono in strada ai vari posteggi di taxi per cercare di accertarsi di dove fosse finito il mago. Con l'aiuto delle fotografie e delle descrizioni personali trovarono presto una traccia del mago, ma la traccia non riuscì a condurli all'uomo che stavano cercando. La polizia riluttante fu costretta ad ammettere che il sospettato li aveva elusi.
Nel frattempo, dopo una corsa selvaggia, Frabato raggiunse la frontiera all'incirca le 11:30. Ringraziò l'autista, gli pagò il doppio della tariffa e camminò noncurante verso la stazione di frontiera. Non avendo bagagli, fu in grado di passare senza ritardi. L'autista del taxi voleva far raffreddare un po' il motore della sua vettura, così si accomodò felicemente al suo posto e si accese una sigaretta. Dovrei avere passeggeri come questo uomo ogni giorno, pensò. Frabato aveva appena oltrepassato la dogana ed era entrato nella sua terra natia, che si sentì una voce dagli altoparlanti dal lato tedesco. Attenzione, attenzione, a tutte le stazioni di frontiera del Reich tedesco. L'artista Frabato sta cercando di scappare dalle autorità tedesche e deve essere arrestato immediatamente. Si presume che stia usando un taxi per attraversare la frontiera. Seguì una dettagliata descrizione di Frabato. Con un sospiro di sollievo, Frabato si diresse verso la città di frontiera, pensando: ce l'ho fatta per un pelo. Egli era salvo ora nella sua terra natale. Aveva contrastato un altro piano progettato dalla loggia FOGC. I suoi averi, tuttavia, erano stati abbandonati ed egli doveva adattarsi ad un nuovo stile di vita. Non aveva molto denaro, ma sperava di potersi arrangiare per un po' di tempo. Mentre pranzava al ristorante della stazione della piccola città, ripensò agli avvenimenti delle ultime ore e a come era appena scappato. Ringraziò la divina provvidenza per il suo salvataggio. Un'ora dopo era su un treno espresso diretto alla capitale della sua terra natia. Termina qui il capitolo numero 7, noi proseguiremo la lettura domani, sempre alla stessa ora, qui su questo canale. Mi raccomando, se ancora non l'avete fatto, iscrivetevi, che mi fa molto piacere, e iscrivetevi anche al canale del Marietto Veneziano. Potete raggiungerci anche sui gruppi social, dei quali vi lascio il link in descrizione. A presto e a domani con un'altra lettura di questo avvincente testo. Un grande abbraccio dalla vostra Hildegarda.